Nel derby fra ultime della classe, quello fra Matera e Lago Negro, i biancazzurri di Chimenti lasciano la maglia nera del girone H dell'Interregionale al Lago Negro, ottenendo la prima vittoria della stagione. Un 3-1 netto che lascia poche scusanti ai rossoneri di Oliva che, per onore del vero, nel secondo tempo, seppure in inferiorità numerica, hanno più volte sfiorato il pareggio prima del rovescio definitivo. La prima parte della gara è comunque di marca biancazzurra. Al quarto minuto era il bravo Venezia ad impegnare Carlo Magno. 5 minuti dopo era Surico, con un tiro dalla lunga distanza, a mettere in evidenza le doti dell'ancora arzillo portiere lagonegrese, che nulla poteva al 34esimo, quando Leone correggeva in rete una corta ribattuta su un precedente tentativo di Venezia. Nel secondo tempo il Lagonegro, in 10 per l'espulsione di Zulli dopo appena 4 minuti di gioco, faceva vedere le cose migliori. Al 14esimo Enrico coglieva la traversa, al 24esimo era ancora il palo a negare la gioia del gol ai rossoneri. A colpire il legno era Broda, trovatosi a tu per tu con il portiere materano Posado, bravo 4 minuti più tardi a respingere il tentativo di Ferrante. Nel momento migliore del Lagonegro era comunque il Matera a mettere al sicuro il risultato, fra il 33esimo ed il 38esimo, con la splendida doppietta di Gallardi, che in pratica chiudeva l'incontro. Unica soddisfazione per l'11 di Oliva il bel gol di Tafuri, un pallonetto a scavalcare il portiere a 2 minuti dal termine.